Questa animazione di rovi. Stendo. Come ci sta pausa? No, amore, partono subito. Pausa, stop e camera. Mi sotto l'angelisce. La programma. C'è Correa? Stava sulla lista? Angelucci. Leonardo Angelucci. Non si dice? Faccio il No, è Angelucci. Io trovo. Vi tengo però Angelucci per la 106. Angelucci, io. Sta scritto là, stava scritto. Sul finestrino. Bella, 1000 euro l'ho pagata. 4.000 euro. Generale. Non la ricordo. Sto spizzando.
Vado in tecnologia.